Allora, proseguite da questa parte, tanto sapete già che questa è la piazza, una volta sceso da questo punto, quindi al balgrado della capitale è sceso fino a qua, fino ad arrivare a questo punto dove sta questa mega carrozza, proseguite da questa parte Lasciate perdere sti fessi, che veramente Scendete qui sotto Meglio non svegliarlo, sennò rompe un po' i coglioni questo Scivola da qua Si è svegliato, ti pareva? Attenzione a questo essere Potete anche correre, tanto non vi scoprirà Salite sull'albero Ok, qui dovete uccidere un boss, un lord Una volta ucciso Proseguite da questa parte Salite sull'albero Ok, qui dovete uccidere un boss, un lord Toccate questo punto di grazia E lì troverete il nostro carissimo Margot Quindi Lo dovrò uccidere pure io Già Grazie a tutti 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 le prodigie Micola e Melania General Radan Praetor Rikard Lunar Princess Rani Willful traitors All Thy kind Are all of a peace Pillagers Emboldened By the flame of ambition Have it writ upon thy meager grave Felt by King Morgoth Last of all kings Nooo Aspettate Blah Blah Cruci Ho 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 Grazie per il vostro servizio adios Gio di puttana Grazie per la visione